C'erano gli amici, tanti conoscenti, il sindaco di Vicenza, Francesco Rucco, con la fascia tricolore, l'onorevole Preto ad accogliere nella chiesa di Santa Bertilla, Vicenza, il feretro di Vincenzo Licata, il 58enne trasportatore vittima del crollo del Ponte Morandi a Genova. Una cerimonia privata voluta dalla famiglia per consentire a chi aveva conosciuto Vincenzo di potergli dare l'addio prima del suo ultimo viaggio nella terra natale, la Sicilia. C'erano gli amici di sempre, degli alpini, dei cori e delle bande dove Vincenzo aveva suonato. La musica era da sempre la sua passione e la sua seconda famiglia, la banda che lui nel 2002 aveva con altri creato, Note in Allegria di Due Ville, che oggi attonita lo ricorda. E tanti momenti di gioia e di condivisione non potremmo più riviverli con Vincenzo, amico caro come pochi. Era trascinatore proprio numero uno per portare allievi, per portare nuovi musicisti, voleva sempre fare musiche nuove, lui si adattava a suonare qualsiasi strumento, è stato veramente un grande. Oggi siamo qua, purtroppo, per ricordarlo, però rimarrà sempre nel nostro cuore. Sgomenti ancora per quanto accaduto quel terribile 14 agosto. È una cosa impossibile, una cosa. L'hai sentita, non volevi neanche crederci praticamente, perché non è giusta una cosa del genere. Mancherà? Certo che manca una persona valida, manca sempre. La comunità si stringe, ha detto Don Simone, che ha officiato il rito, attorno alla moglie Filomena e ai figli Laura e Stefano. Non siete soli, qui le porte sono sempre aperte. E poi il levarsi di un monito. Mai più capitino questi disastri. Coloro che ci governano si diano da fare non a parole, ma coi fatti subito, affinché le nostre strade siano più sicure. Vincenzo, accompagnato dalle note lui tanto care delle Note in Allegria e piemontesina, ha poi lasciato la chiesa di Santa Bertilla alla volta di Grotte, paese natale, ma già un ponte è stato lanciato, la speranza di organizzare in Sicilia, magari il prossimo anno, un grande concerto per ricordarlo.